Vera, dai, è pronto? Andiamo! No, no, cosa fai? Cosa fai? No, no! Per favore, vi prego! Non voglio fare il bagno! Ciao a tutti, io sono Vittorio e lei è Vera, che sta provando la maglietta della Vitto Dance. Sì, è stupenda! Ti piace, Vera? Sì, è bellissima, è bellissima, è bellissima! Se volete anche voi la maglietta che stai indossando, Vera, dove sei, Vera? Vera, dove sei? Sono qui, imbecille! Potete trovarla su Vittorio Loffredo e Vi. Sai che giorno è oggi? Il giorno in cui mi romperò le scatole? No, è il giorno del bagnetto! Cosa? Sì, invece, dobbiamo andare a fare il bagno. Col cavolo, io gioco con l'aragosta. Non mi prenderai mai. Vera, dove scappi? No! Non mi avrete mai viva! Vieni subito qui! No, devi fare il bagno! Neanche per sogno io là non ci vado, capito? Dai, dove fuggi? Vera! Vieni qui, dai, vieni! No, no! Coraggio! Dai, Vera, diventerai pulitissima e profumatissima! Non mi interessa, io in quella vasca non ci entro! Esci da là sotto! Mai! Mais! Beh, mettiamo il paraorecchie e andiamo! Col cavolo, capito? Io da qua sotto dai, non esco! Dai, vieni! No! Fermo! È soltanto acqua! Presa! Ti ho preso! No! No! Dai, coraggio, mettiamo il paraorecchie! Aiuto, non ci vedo, sono cieca! No, Vera, Vera! Aiuto! No! Mi sta attaccando! Non ti sta attaccando, tranquillo! Ecco fatto, adesso sembri Cappuccetto Rosso! Quanto sei bella! E tu sei brutto! Mi vuoi bene? No! Dove hai messo il guinzaglio? Ah, boh! Lo hai nascosto per non uscire, vero? Può darsi. Ah, sta qua sotto la maglietta della Vitto Dance, ecco qua. Eccolo qua, l'ho trovato. Dannazione. Tranquilla, sentirà soltanto una punturina. Ma non c'è nessun ago. Ah, è vero. Ecco fatto. Voilà. Siamo pronti, Vera, scendiamo. Scendi dal letto, scendi. Come si scende da qua? Oh! Oh, non tirarmi. Ti piace il sapore del guinzaglio, Vera? Purtroppo glielo dobbiamo mettere per forza, perché sennò si infila dappertutto. Ah! Mi ha mangiato l'occhio. Vera, sei pronta? Saluta il tuo amico gatto. Ciao gatto. Ma che cavolo volete? Via! Oh! Sta là sotto. Sì, si è nascosto sotto la macchina, quel vigliacco. Un giorno lo prenderò, capito? Capito? E di qua o di qua, di qua o di là. Va bene, sarà per la prossima volta. Vera, non sai che cosa abbiamo in serbo per te? Fatemi uscire, devo prendere i gatti. Dai, Vera, siamo quasi arrivati. Che cosa? No, per favore, non voglio fare il bagno. Dannazione. Ci deve essere un modo per uscire da questo posto. Ti prego, almeno tu, signore. Forse qua c'è un passaggio segreto. Se premo questa zappa, può essere che si apre qualche porta. Mi nascondo sotto la poltrona. Andiamo, Vera. No, no. Oh, salve signorine, siete voi che comandate qui, vero? Per favore, non mi fate fare il bagno. Sei pronta allora? Per fuggire di qui? Sì. Si è fatta la cresta da punk. Sì, guarda. Sì, sono una rockstar. E attento alle unghie. Ciao, bacio, dopo. Ciao. No, anche quel signore mi ha abbandonato. Ci deve essere un modo per scendere da questo maledetto tavolo. No, mi dispiace, adesso non puoi più scappare. Ehi, attenta. Brava, Vera. Brava un corno, fa qualcosa, imbecille, non starte l'impalato. Oh, sei una noia. Ti piace, sì. Beh, in effetti non è così male. Oh, una luce. Ehi tu, ferma con quella mano. Cosa vuoi dal mio naso? Oh, signorina, ferma. Grazie. Vera, di che colori li vuoi i capelli? Rosa, viola, verdi. Rossi, come il culetto che ti farò quando torneremo a casa. Come dà la zampa. No. Come dà la zampa. Ho detto no. Vera, ci mettiamo anche un po' di gel sopra quei capelli, ok? Ah, i capelli, che bello! Ah, il mio cervello! Facciamo un po' i piedini. Ehi, attenta alle unghie! Attenta alle unghie! Allora, come va la vita, Vera? Ah, le solite cose, i croccantini, dormi di qua, dormi di là, tu invece... Oh, aspetta, già lo so, sei più imbecille del solito! Vera! Allora abbiamo finito, me ne posso andare? Vera, dobbiamo fare il bagnetto! Che cosa? No!
No, per favore, mi prego, fatemi scendere. Non voglio fare il bagno. Io chiamo il mio avvocato e poi faccio un sedere così, capito? Mi spiace, Vera, non c'è via d'uscita. Non hai altra scelta. Voi volete rinchiudermi qui dentro? No, non ti rinchiudiamo là dentro. La prego, signorina, non mi faccia fare il bagno, perlomeno lei, vi scongiuro. Vera, dai, è pronto, andiamo. No, no, cosa fai? Cosa fai? No, no, per favore, vi prego, non voglio fare il bagno. Oh, l'acqua è freddissima, è fredda, vi prego, fatemi uscire da qui. Guarda, si sta benissimo. Benissimo un corno, entraci tu qua dentro. Oh! Oddio, oddio, quel serpente giallo fa le puzzette sott'acqua. Era, ma l'idromassaggio è bello, tranquilla. Che cos'è un idromassaggio? Fatemi uscire! Signorina, la prego, basta acqua! Oh, guarda come mi sono ridotta! Oh, guarda qua! Al lume di candela! Questa luce serve a farli rilassare. E cosa diavolo hai da guardare? Sono inzuppata a fradicia e mi stanno pitturando di rosa! Dai, sei uno schianto. Ma basta, adesso devo scongiurare un piano per evadere. Ehi, questo serpente mi sta spruzzando dell'acqua addosso. Vera, quello non è un serpente, è una pompa del clavato. Non ho chiesto il tuo parere, testa di pigna, capito? È un serpente. Ma tu non hai neanche lui mai visto un serpente, non sai neanche cos'è. Ah, è vero. Vera, dai, abbiamo finito il bagnetto. Quindi ce ne andiamo? No, adesso dobbiamo asciugarti. Che cosa? Non puoi andare a casa tutta bagnata. Vi prego, asciugatevi. Vera, adesso gli spariamo il cannone laser addosso. Che cosa? No. Ma tranquilla, non fa niente, ti asciuga solo. No! Oddio, sei diventato una nuvola. Guarda. No! Wow! Oh, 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 tu stammi lontano! Stammi lontano, coso lungo! Non ti avvicinare! Vera, è aria! Oh. E tu, nonostante dell'impalato, Vittorio, fa qualcosa, testa di cavolo! Guarda cosa ho in mano, Vera! Cos'è? Cos'è? Apri la bocca! Ma non c'è un tubo! Dai, sto scherzando! Guarda qui! Grazie mille! 5 coda di Vera! Sarà un po' di problema. Che cosa ti sembra proprio questo momento per fare l'imbecille? Che ha? Di là, il padrone. Guarda, non vuole guardare la telecamera, preferisce qui asciugare. Era, il sederino si sta muovendo da solo. Io ho un padrone che più idiota non si può. Ah, questo massaggio all'orecchio è bellissimo. Dobbiamo dormire. No, tu non sei normale. La prossima volta lo faccio anch'io. Facciamo insieme? Sì? La roba terapia. Cromo. Vera, ma ti stai addormentando sulla mia mano. Io adesso cado qua, capito? No, adesso cade a terra. Vittorio, quando è che ti comprerai un cervello? Vera, non ti puoi addormentare. Vera, sei qui? Sei con noi? No, sono al bar. Certo che sono qui. Sto soltanto cercando di schiacciare un pisolino. Chille. Ti piace questo profumo, Vera? Questo profumo sì, mi piace, è bello. Allora, Vera Cappuccetto Rosso, siamo pronti per andare? Non ce la faccio più. Dai, ringrazia Nunzio e Denise. Adesso devo andare a rincorrere i gatti. Wow. Eccoci qua, Vera, siamo tornati. Ma che cosa, ci siamo teletrasportati? Come diavolo l'hai fatto? Oh, finalmente. Orecchie libere, finalmente. Questo stupido para orecchie, non lo voglio più vedere. Mamma, Vera sta litigando con il cappuccio. Lo sta mangiando. Se il video vi è piaciuto, lasciate un bel mi piace qua sotto blu, che diventa blu, c'è la magia. E io sono Vittorio, lei è Vera. Grazie mille della visione. Noi ci vediamo come sempre. Alla prossima, ciao. All right, you guys be good now.